ah se perché è scappato Arti sta zitto c'ho l'ansia e divertimenti la bellezza di questa cosa come la vuoi piano no ti sei caccato addosso Arti ti sei caccato addosso oh oh vai vai per il cazzo oddio 4x4 torna un metro indietro ma c'è l'altro è venco non c'è altro blocco ma poi la GPL ma andò non gli da abbastanza potenza ma dov'è che mi slitta no le grotte davanti sono ferme quella della gira eh non gira questa ma il blocco non ce l'hai te oh è riscappato eh ma mio come li slittano di dietro eh appondato di dietro si è accovata no dai tante fiche volevamo arrivare eh nooo brutta merda vedete si è caccato in mano che ha avuto paura di battere i paraguti no no è che non capivo che capivi e ancora sono fichi eh questa è appena 5 sei un truscio in moto è una cazzata eh no no facci una foto da qui è bellissimo nulla ferma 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 facci la beggi vai venco grande ho fatto il cielo di fuori